Credo nel cuore delle carte, credo nel cuore delle carte FA CULOOOOOO Cosa? Nell'episodio precedente Scherzi per il video, no devo scendere o no? No mi hanno liderato, mi hanno liderato Aspetta, aspetta, si blocca, lo chiudo Chiudo, chiudo, chiudo SON VIVO, SON VIVO, LATTE, LATTE, VELOCE NO, MENCHE DUTE UN LATTE, MENCHE DUTE UN LATTE PER TERRA, MENCHE DUTE UN LATTE PER TERRA, MENCHE DUTE UN LATTE PER TERRA Ma che sta dicendo quest'uomo? Non lo so, spari di ferro Ragazzi sto sudando, sto sudando le sette camicie di Roma Non esistono Ottio Ma dove sei? Sottoterra Che milagre, così tanto Bisogna andare avanti, Vegas Non è in qua Non possiamo, se dobbiamo aspettare, siamo avanti Ci circondano Tipo di Walking Dead, non lo guardi di Walking Dead male Siamo avantiissimo, porco Giuda Guarda, ci hanno già circondato, c'è della TNT addirittura Andiamo? Ti facciamo avanti Allora, facciamo, avanziamo Aspettatemi No, no, aspetta, bisogna uscire dall'alto Alto Si Sta versione del merda C'è cazzo, ci abbiamo uno spawner sopra il culo Pronto, Vegas Aspetta, dov'è che andiamo? Lì Lì Aspetta, fammi ragionare un secondo È bugato Non posso entrare È bugato tutto È buccata la mappa Non è vero Non è vero Mi fa entrare Scegliamo la cobblestone No ragazzi è bugato Ok, sento Allora, lì c'è una cesta sul rio Ok, ho trovato i vostri tom Allora, o prendiamo il carrello e andiamo Carrello? Si Ma non sappiamo dove porta quel carrello No, vedi quella scelta là a destra Sono mai il carrello o la trappola Vedi là che c'è un buco dove c'è il ghiaccio E la stona Però bisogna scendere O scendere o andare là a sinistra dove c'è quella salita Con le rotaie Voi siete passati dove c'erano Il vetro con la cobble, il ghiaccio Eh Sì, l'abbiamo messa noi Sì, l'abbiamo messa noi Ah, eccolo stai, eccolo stai, vedi qua Ciao No, ok, no, non vedi qua Vai, scendiamo anche noi Oddio stai, oddio stai Di qua, di qua, di qua ragazzi No, no, stai, dove cazzo vai, stai, non ti fai salire Ma cosa fai Aspetta, guarda l'è in alto Guarda l'è in alto, stai a sinistra, a sinistra Porca puttana Un tunnel Oddio, questi possono salire No, non possono, non possono Ok, in qualche modo vi ho raggiunto e non mi chiedete come Ma Vegas dov'è Eh, buo È abbandonato Come c'è a ballare, ma quanti sono Aspetta, Brock, buttami un po' lì Guardatemi Li vedete Mi ha ragione Buttami un po' di neve La neve, chi ce l'ha? Ah, sono materiali Buttate la tutta, c'è solo questa merda Che ho? Librerie Eh, no, ma io sono giù Come cazzo fai Te l'ho buttata addosso Non mi è arrivata C'è uno spawner di anima Una trappola questa Cibo però, cibo e spade Ok, io provo ad andare dove credo io Perché io creo nel cuore delle carte Ragni schifosi, vi polverizzo tutti adesso Credo nel cuore delle carte Credo nel cuore delle carte Ok, sto distruggendo tutti gli spawner No, scherzavo, sono nato un miliardo di mossi Sto salendo Ma venite dove sto io, ragazzi Ma che cazzo ne sappiamo dove siete Che avete fatto partire le carrucole? Ho sul controllo Spade Mio Dio Latte, latte, sì Bello Bisogna gli scherzi del Wither Instant damage Non è utile E' lo speed, però Scappa, Suri, scappa Chi è nelle carrucole? Vegas è pronto per andare Ma siete andati senza di... No, no, bisogna scendere, ragazzi Per forza Bisogna scendere per forza Vedo delle gru che vanno nel sotterraneo Via Entro il carrello, entro il carrello Vai Vai, caricola, vai C'è della lava sotto, ragazzi No, no Ho partito, sono partito, ragazzi Ho fatto la lana, ragazzi Sono partito, io dove state Dove state Bisogna scendere il buco Come ho detto io Io sono partito, io stavo andando sopra Io sto andando in alto Io sto andando in alto Ragazzi Io sto andando in alto Sto andando in alto Non so dove sto andando Bisogna scendere Non andare in alto Scendere dove? Giù nei buchi che vedi Quali buchi? Ci sono dei buchi nel pavimento Mi sa che vedo Vegas dentro un carollo Eccolo, si è caduto Sono caduto, sono caduto, ragazzi Calma, calma, calma Dove porta sta merda? Non voglio più giocare a questa mappa Vi ha ragione, ragazzi Mi sono buttato nell'acqua Mi vado più veloce dell'acqua È lontanissima È lontanissima l'acqua Ragazzi Sto facendo la provata Lo vedrai perché sto registrando Oddio Ci so, ci so Senti C'è lo spread in su Che Playblaze, no Oh mio Dio Quanti sono Ci so, cazzo Ci so, cazzo Ci so, cazzo Ci so, cazzo Calma, zi Calma, zi T'ha posto, zi Oh mio Dio Questa è una trappola, ok Oh mio Dio Quanti sono Ragazzi, secondo voi Riuscirò a prendere l'acqua Se mi lancio Vai, vai Continua a buttare l'acqua Che io sono qua vicino Ragazzi Io sono alla lana Ok, devo saltare la Sono alla lana Come sei la lana? Sono alla lana T'ho troppo forte Ma dove hai la lana? Ho capito Ho capito dalla lana No, raga No, 50.000 like per la lana rosa Come l'ha presa Vegas No Raga 50.000 like per Vegas Fa c***o E mi fotto tutta la coraggio Oddio Fa un c***o 50.000 like Ci sono Avrimi Avrimi Voglio 50.000 like per la lana Aspettatemi raga No Raga No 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 Raga No Quattro cuori No No C***o di merda Che mi chiedete fuori Ma chi ti ha chiuso a fuori Cioè no C'è troppo O mio Dio Adesso Come torniamo a casa Ci avete pensato Con l'acqua Ma quale acqua Ci sono i Blaze No Dammi il cibo Qualcuno mi dà il cibo Il bello è che Suri ha usato Le mie librerie Lagi in fondo Per passare Stanno freddando fuori Dammi il cibo Non sono una cagliata patata Fermi io un sacco di roba Fermi Dammela Allora Ho le spade per tutti Ma la spada ce l'ho già Mi sei solo cibo Allora ho gli occhi Faccio i occhi I panini I panini Prendete i panini E mangiatele tutti Fai metà la Vegas Otti regà Ma state a morire Io torno a casa ragazzi Sei pronti Ma tu sei pazzo No aspetta di recuperare la vita Prima No guarda che la ti sparano di Blaze Non ce la fai a salire Non tornerò mai a casa Ma sta Nell'acqua Chi è che ha aperto il vetro Che ora muoio Io Nell'acqua se la si fa Cazzo Sono un pirla sono Potevo prendere un secchio d'acqua Ma è facile Nell'acqua si sale Dai ragazzi Si sale Ragazzi tu non hai idea Ma tu non hai idea Lo scopertai io La lana genna Dividiamo Ma è la scoperta Surry Sì la scoperta Tu non hai Voi vedere nella mia registrazione Posso andare a casa? Io vado Provo Vai Ma non di là È meglio di qua C'è una fontana più doppia di qua Mi provo qua Dai Blaze Non mi rompete le palle Non mi prendono Non mi prendono Sono troppo lenti Blaze schifosi Puzzate del merda Ta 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 Mi schivo le palle Ma c'era qualcosa però No ragazzi c'era qualcosa Poi giù Devo tornare giù Pieno di roba Ma Ma sei scemo Guarda che è pieno di ceste Che ho lasciato stare indietro No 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 Una zona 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 La futura intersezione Secondo me Oddio No vabbè Sono dei pazzi maniaci Se la mettono qua eh Io sto andando Sto andando Perché ci credo Io sono quasi tornato C'è un progresso Unico che non ha la lana Orca puttana Perché non hai chiuso la lana Cazzo La magia La magia di Vegas La c'è qualcosa C'è del vetro ragazzi Non l'avete visto? Ok non è sicuro Mi sa camminare qui Mascialla Faccio il ponte sulla lava Sono il camminatore di folli Tua mamma cava Non riesco a salire Mi busto No sono morto Sono morto tantissimo No non morì No no Sono morto Mi spiace No non morì Con i pistoni Mi sto muovendo con i pistoni Per farvi capire Che sono vivo Non riesco a salire Ho raggiunto il vetro Ho raggiunto il vetro ragazzi Ci sono Oh mio dio I blazer Ragazzi dove porta qua No non lo dite Non lo dite neanche per scherzo Ragazzi l'intersezione 3 è qua giù È qua giù È qua giù Sì Allora ci sarà un teleporto Sì c'è il teletrasporto C'è il teletrasporto Fino all'intersezione 2 Dimmi 2 Dimmi 2 Ti devi buttar giù Ti devi buttare Sto ritornando giù Sto ritornando giù Prima attiva il teletrasporto Così arrivo anch'io Mele d'oro per tutte Un botto di ferro ragazzi Un botto di cibo Dov'è l'intersezione però dimmi Allora aspetta aspetta Ora esco e ti faccio segnali di fumo Scorreggiando Allora tutti li butti giù Davanti alla lana Davanti alla lana Si vedono un pezzettino di vetro Aspetta che ora prendo pure l'acqua io Ah sai c'è un teleporter Ma ci ha fatto un ponte in legno Io io passa passaci Mi vedi È in legno Tranquillo È tutto regolare Oh mio dio Abbiamo entrato l'intersezione 3 Ve l'avevo detto La mettevano qua Quegli psi Cosa Tu è un potuto genio di merda Hai fatto il ponte in legno Mi ha preso fuoco in legno E tu ci cammini sopra No tranquillo tranquillo Sono andato sopra A preso fuoco Ma chi è che fai i ponti in legno? Chi ha solo legno da usare? Regà ma voi dove siete? Noi sono in intersezione Allora aspetta se io prendo il teleporter poi come vi riporta da me? Non so dove il teleporter Guarda il teleporter è sempre a due vie non è una via Dici? Allora fermi lo figio 3, 2, 1 via Ok dig Sto scavando sto scavando Mi vedete? Ciao Ciao amico gli amici Da cazzo sei? La Ciao Vabbè a me lo ti dà anche l'acqua gentile Che poi il bel No l'acqua ce l'avevo io Inutile l'intersezione adesso perché ci manca ancora un dungeon Oh mio dio è stata una sudata atroce fare sto dungeon Siamo riusciti a portare a casa la fottutissima lana rosa Dopo dei fail assurdi da parte di tutti porca miseria Però l'unico coglione che non c'è i ponti in legno dentro alla labbra Avevo solo il legno Cavolo Ho usato anche i pistoni Che ha fatto i ponti in legno? Io tranquillo sciala Ma pensavo tu lo vedessi che stava bruciando Non stava bruciando Sono salito sopra e stavo bruciando Ragazzi noi speriamo vi sia piaciuto se questo è stato spolliciato E come promesso niente keep inventory Riusciremo a portare a casa Riusciremo a portare a casa Non stava bruciando Grazie a tutti! Grazie a tutti!